Ciao ragazzi, buongiorno a tutti e benvenuti sul mio canale Cantare in Libertà! Ciao, buona domenica! Buona domenica a tutti, essoci nello spazio riservato ai bambini. Sì, siamo ritornati, sì, addio! Stefania! Ciao a tutti! E il traghetto Dino! Ciao, ciao, ciao! Ciao, traghetto Dino! Ciao, Mario, come stai? Bene, bene, tutto a posto. Com'è andato il Natale? Eh sì, in catti non ci vediamo tanto tempo! Hai visto la neve? La neve? Sì, l'hai visto. Ma tu lo sai perché si chiama così la neve? Perché... Bianca come... Bianca neve? No! Perché i primi che l'hanno vista... Proprio i primi, i primi che l'hanno vista hanno detto... Neve, neve, neve... Eh, l'ho capito, sì! Neve, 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 ho capito, sì! Bene, allora, anche oggi ci hai preparato una canzone? Sei... Tu la sapevi che è la della neve? Sì! È una storia antica, però... Ma non la conosci, però... Crescendo con te... È bella, è bella, l'ho raccontata prima a te! Ora la sanno anche i nostri amici. Nel casa! Bene, allora, Dino, che canzone ci hai portato? Allora, la canzone si chiama... Il codino di un topino! Il codino di un topino! Che carino! Allora, ti accompagno con la chitarra, ok? Sì, sì, andiamo! Dopo la... Sì, sì, andiamo! Bene, Dino, sei pronto per questa nuova canzone? Certo, sì! One, two, three, four! Il codino di un topino! Porta un buco, un disfunto! Venne il gatto, quatto, quatto! E con i denti l'afferrò! Il topino, poverino! Pianse, pianse, poi gridò! Proprio allora, questo è bello! Un gran cane capito! Ed il gatto, quatto, quatto! Impaurito se ne andò! E il topino e il suo codino Dentro al buco li tirò! Bravo, bravo Dino, è stata molto molto carina! Bravo Dino, grazie! La canzone è molto corta, semplice, però è molto bella e orecchiabile! Sì, bravo Dino, grazie! Bene, allora, magari la prossima domenica portiamo anche gli altri amici, così ricominciamo a cantare insieme ai nostri amichetti a casa, va bene? Sì! Ok, allora ragazzi, buona domenica e ci vediamo la prossima settimana! Ciao! Ciao!